Esciu ca guardi sempre gli agnuni, ca stasciocanu a stacce o tuzzu parmu, puggiato a nu puntone di parete, ti licuti fumando, carmu carmu. T'ancantatu da mangiati agnuni, ti rifiguri quando torni a casa, cinca ti tira, ci ti inchiana su. Ci ti sconde la pippa e ci ti asa. Ti spila l'arma, canoppo di bile, l'undore di la casa, di una fiata. Gli figli, gli agnuni, la famiglia ricuda, cull'usire antavolata. Cu questo desiderio, un traluore, che un maru ti incamini, piano, piano, hanno di casa, e quando notti intima una lacrima ti sfuggi con la mano. Domani io vi controllo. Dovete sposare col vostro collega. I vicini li avete qua sotto, caso sennò la terra vi va in capo. Mandato. E c'è chi è sto mandato? Lo staccio, sì, ma che faccio la guardia. Quando ora tengo qualche cosa, dice tengo lo mandato. Beh, facciamo una cosa, asciugami la buttoni. Percepisco ancora quei sapori, quegli odori, quei colori che da ragazzino riempivano le mie giornate trascorse in queste piccole vie del paese vecchio, paese testimone e costruttore di epoche, sede stabile o di passaggio per tante genti, dagli antichi messapi ai saggi elleni, dagli abili romani ai normanni, dai bizantini, angioini, svevi e così via. Avevo pensieri leggeri come una piuma in un'infanzia spontanea e genuina. Santa Maria, Madre di Dio. Beh, noi saltasimo, teniamo del qua fuori, quando puoi dire allo prete mi faccio una bella fischiata. Vabbè, prete, fai la stessa cosa. Va bene. Andiamo. Grazie al Signore.
Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetta. Santa Maria, piena di grazia, Signore con te, sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Bene, bene, quanti dita ricordi? 1, 2, 3, 4. E voi? 3. Sono cresciuto tra queste vie, in queste corti, su questa strada, a tal punto che questa strada era entrata con così tanta prepotenza nel sangue da non far sentire neanche il freddo pungente d'inverno ed il caldo umido d'estate. Nel primo mattino ci ritrovavamo ad aspettare l'ufattore con la speranza che ci prendesse e ci portasse a lavorare per guadagnare qualche lira. Chi di noi veniva scelto nel pomeriggio indispettiva gli altri, mangiando caramelle comprate con i soldi guadagnati. Ricordo quando ero un bambino. Mio padre tutto dedito alle fatiche della campagna. Mia madre a sfaccendare in casa dalla mattina alla sera, canticchiando un qualche motivetto. C'erano letti da rifare, panni da lavare e stirare, calze da rammendare, la pignata di ceci che sbuffava. E la domenica l'odore della carne al sugo deliziava gli abitanti della corte, sconfinava perfino in altri pittagi. Infaticabile trottola, solerte formica, magiche mani mai ferme, eternamente occupate a cucinare, a sferrettare, a fare bucati, a soccorrere ai bisogni di tutti i proprietari. E a Natale, anche in tempi di carestia e di privazioni, riuscivi a darci le pettole fumanti e dorate e le cartigliate umidicce di miele e tempestate di anellini colorati che ci si incollavano sulla bocca ancor prima che le frantumassimo sotto i denti. Sì, madre, veramente sei come un albero grande che tutti i suoi frutti ti dà. Tutto comprendi, tutto perdoni, tutto soffri, tutto doni. Si consumavano interi pomeriggi a fare su e giù per la stessa via, desiderando, mendicando un solo sguardo o un solo cenno. E quando arrivava, si iniziavano a progettare le future fasi, il seguito e vita ordinaria. Bella calamatina che auci frisca e rosa, lo fiato tautem d'ora come un nato di rosa. Lecchi tuoi tutto si gelauzca fatta e bella tu ti vieni bello tu ti vieni bello tutto tutto porchello Dio
tu, tu, tu forché lungo. Mia Crisusa c'è cosa, ca die cum mien cucchiata. Creariamo pututu la coppia più invidiata. Ma sta biciu ca giù sgarratu è la vita n'illusione. Si peggio ma si trista, si peggio ma si trista, difficile studione. Belli sono, belli sono. Ah, dici. Tu vieni bello, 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 tu ciao a me, ma oggi passa di sotto a casa sua. Sì? Ma oggi passa di sotto a casa. Tutto oggi va, oggi va. Da Furminato. Oggi va. Sistema, se mi chiama la giacca. No, no, no. Ma stai meglio senza giacca. Parli ciò. Perché non dici. Ma rimasto. Ciao, quindi. No, no, no. Ti raccomando, sai? Bocca al lupo, sai? Tu tieni bello tutto, tutto perché lungo. Buonasera. Buonasera. Piacere. Io sono la mamma di Stucaruso. E io sono la mamma di La Carosa. È arrivato il momento di sistemare la mia storia nella storia. Credendo e fidando che sia stata utile alla storia d'altri. Con la consapevolezza, tuttavia, di aver più volte incontrato il tempo, ma di non averlo mai conosciuto.